Salmo 3 Signore, quanti sono i miei oppressori? Oggi, molti contro di me insorgono, molti di me vanno dicendo, neppure Dio lo salva. Ma Tu, Signore, sei mia difesa, Tu sei mia gloria e sollevi il mio capo. Al Signore innalzo la mia voce e mi risponde dal Suo monte santo. Io mi corico e mi addormento, mi sveglio perché il Signore mi sostiene. Non temo la moltitudine di genti che contro di me si accampano. Sorgi, Signore, salvami Dio mio. Hai colpito sulla guancia i miei nemici, hai spezzato i denti ai peccatori. Del Signore è la salvezza. Sul Tuo popolo la Tua benedizione.